consentito di porre sotto sequestro un cospicuo capitale. Si tratta di soggetti che sono stati indagati dalla procura distrettuale e sono stati sottoposti a misure di prevenzione dell'obbligo di soggiorno e è stata disposta la confisca del bene. Si tratta del bene di un cospicuo valore di circa 12 milioni di euro, per dare un segnale, un'indicazione della capacità di questi soggetti di giungere all'arricchimento illecito. Basta considerare che il Leonardo De Massimo custodiva sotto una botola ben 400.000 euro in contanti, quindi già questo dà un'idea ben precisa del cospicuo ammontare di questi traffici illeciti, soprattutto provenienti dal traffico di stupefacenti. Tra i beni sequestrati ci sono vasti terreni, stabili, immobili e un'azienda che si occupa di materiale ferroseo, un'azienda grossa, consistente, con circa 15 dipendenti. Il dato significativo è che questa azienda che è stata sequestrata ha continuato la sua attività, quindi il sequestro di prevenzione non ha ostacolato l'attività economica dell'azienda. Questo è un dato molto significativo, poiché sta a significare che anche quando il bene è amministrato dai nostri consulenti non va in malora, come a volte si dice, ma anche il bene amministrato dallo Stato può essere produttivo e non nuoce affatto all'occupazione. L'indagine è anche significativa perché consente di sequestrare e di controllare un'azienda che infatti si era a bassa di capitale proveniente dall'attività illecita. Quindi un'azienda ben comprensibile che invece che ricorrere al mutuo bancario con i relativi costi si può finanziare con cospicui guadagni illeciti, evidentemente altera la concorrenza, danneggia le altre aziende che operano lecitamente. L'attività è significativa solo per l'obbligo di soggiorno imposto a questi soggetti per i beni sequestrati, ma perché garantisce la libera concorrenza e garantisce una sana economia.